Io non mi farei troppe illusioni, ripeté il dottor Cardoso. Volevo dirle che ho raggiunto un'intesa con la clinica di San Mano. Parto fra 15 giorni. Non mi lasci, dottor Cardoso, avrebbe voluto dire Pereira. La prego di non mi lasci. E invece disse, non ci lasci, dottor Cardoso, non lasci la nostra gente. Questo paese ha bisogno di persone come lei. Purtroppo la verità è che non ne ha bisogno, rispose il dottor Cardoso. O almeno io non ho bisogno di lui. Credo che sia meglio che me ne vada in Francia prima del disastro. Il disastro, chiese Pereira. Che disastro? Non so, rispose il dottor Cardoso. Mi sta aspettando un disastro generale, ma non voglio mettere le ansie, dottor Pereira. Lei forse sta elaborando il suo nuovo io egemone e ha bisogno di calma. Io intanto me ne vado, ma senta, i suoi ragazzi come vanno? I ragazzi che ha conosciuto e che collaborano sul giornale. Solo uno collabora con me, rispose Pereira, ma non mi ha ancora fatto un articolo pubblicabile. Si figuri che ieri me ne ha mandato uno su Majakovskij, celebrando il rivoluzionario bolscevico. Non so perché continua a dargli del denaro per articoli impubblicabili. Forse perché è nei guai, di questo sono sicuro. E anche la sua ragazza è nei guai e io sono il loro unico punto di riferimento. Lei si sta aiutando, disse il dottor Cardoso. Me ne rendo conto, ma meno di quanto vorrebbe effettivamente fare. Forse se il suo nuovo io egemone verrà a galla, lei farà qualcosa di più, dottor Pereira. Mi scusi se sono franco con lei. E allora senta, dottor Cardoso, disse Pereira. Ho assunto questa ragazza per fare necrologi anticipati e ricorrenze. Mi ha solo mandato articoli deliranti e rivoluzionari, come se non sapesse in che paese viviamo. Gli ho dato sempre soldi di tasca mia per non pesare sul giornale perché il direttore era meglio non coinvolgerlo. L'ho portato, ho nascosto suo cugino, che mi sembra un poveraccio e che combatte nelle brigate internazionali in Spagna. Ora continua a mandargli soldi e lui vaga per la Alentejo. Cosa posso fare di più? Potrebbe andarla a trovare, rispose con semplicità il dottor Cardoso. Andarla a trovare, esclamò Pereira, inseguirla in Alentejo, nei suoi spostamenti clandestini, e poi andarla a trovare dove, se non sa neppure dove abita. La sua ragazza lo saprà senz'altro, disse il dottor Cardoso. Sono certo che la sua ragazza lo sa, ma non glielo dice perché non ha completa fiducia in lei, dottor Pereira. Però forse lei potrebbe catturare la sua fiducia. Farsi vedere meno circospetto. Lei è un forte superego, dottor Pereira. E questo superego sta combattendo con il suo nuovo io egemone. Lei è in conflitto con se stesso in questa battaglia che si sta agitando nella sua anima. Lei dovrebbe abbandonare il suo superego, dovrebbe lasciare che se ne andasse al suo destino come un detrito. E di me cosa resterebbe? Chiese Pereira. Io sono quello che sono, con i miei ricordi, con la mia vita trascorsa, le memorie di Coimbra e di mia moglie. Una vita passata a fare il cronista in un grande giornale, di me cosa resterebbe? L'elaborazione del lutto, disse il dottor Cardoso, è un'espressione freudiana. Mi scusi, io sono un sincretista e ho pescato un po' di qua e un po' di là. Ma lei ha bisogno di elaborare un lutto, ha bisogno di dire addio alla sua vita passata, ha bisogno di vivere nel presente. Un uomo non può vivere come lei, dottor Pereira, pensando solo al passato. E le mie memorie, chiese Pereira, è quello che ho vissuto. Sarebbero solo una memoria, rispose il dottor Cardoso, ma non invadrebbero in maniera così prepotente il suo presente. Lei vive proiettato nel passato, lei è qui come se fosse a Coimbra 30 anni fa e sua moglie fosse ancora viva. Se lei continua così diventerà una sorta di feticista dei ricordi. Magari si metterà a parlare con la fotografia di sua moglie. Pereira si asciugò la bocca col tovagliolo, abbassò la voce e disse: Lo faccio già, dottor Cardoso.
Il dottor Cardoso sorrise. Ho visto il ritratto di sua moglie in camera sua nella clinica, disse, e ho pensato, quest'uomo parla mentalmente con il ritratto di sua moglie, non ha ancora elaborato il lutto, è proprio così che ho pensato, dottor Pereira. In verità non è che ci parli mentalmente, aggiunse Pereira, ci parla a voce alta, gli racconto tutte le mie cose. È come se il ritratto mi rispondesse. Sono fantasie dettate dal superego, disse il dottor Cardoso. Lei dovrebbe parlare con qualcuno di cose come queste, ma non ho nessuno con cui parlare, confessò Pereira. Sono solo un amico che fa il professore all'Università di Coimbra. Sono stato a trovarlo alle terme di Buccaso e sono partito il giorno dopo perché non lo sopportavo. I professori universitari sono tutti a favore della situazione politica e lui non fa eccezione. E poi c'è il mio direttore, ma lui partecipa a tutte le manifestazioni ufficiali con il braccio teso, come un giovellotto. Figuriamoci se posso parlare con lui. E poi c'è la portiera della redazione, la Celeste. È un'informatrice della polizia e ora mi fa anche da centralino. E poi ci sarebbe Montero Rossi, ma è latitante. E Montero Rossi che è conosciuto, chiese il dottor Cardoso. È il mio praticante, rispose Pereira, il ragazzo che mi scrive gli articoli che non posso pubblicare. E lei lo cerchi, replicò il dottor Cardoso. Come le ho detto prima, lo cerchi, dottor Pereira. Lui è il giovane, è il futuro. Lei ha bisogno di frequentare un giovane, anche se scrive articoli che non possono essere pubblicati sul suo giornale. La smetta di frequentare il passato, cerchi di frequentare il futuro. Che bella espressione, disse Pereira, frequentare il futuro, che bella espressione, non mi sarebbe mai venuta in mente. Pereira ordinò una limonata senza zucchero e continuò. E poi ci sarebbe lei, dottor Cardoso, col quale mi piace molto parlare e col quale parlerei volentieri in futuro. Ma lei ci lascia, lei mi lascia qui nella solitudine. E io non ho nessuno se non il ritratto di mia moglie, come può capire. Il dottor Cardoso beve il caffè che Emanuele le aveva portato. Io posso parlare con lei assai mano, se mi verrà a trovare, dottor Pereira, disse il dottor Cardoso. Non è detto che questo paese sia fatto per lei. E poi è troppo pieno di ricordi. Cerchi di buttare nella rigagna il suo superego e dia spazio al suo nuovo io egemone. Forse ci potremo vedere in altre occasioni, lei sarà un uomo diverso. Il dottor Cardoso insistette nel pagare il pranzo a Pereira, accettò di buon grado, e Pereira accettò di buon grado. Sostiene perché con quelle 2 banconote che aveva dato a Marta la sera prima il suo portafoglio era rimasto piuttosto sguarnito. Il dottor Cardoso si alzò e lo salutò. A presto, dottor Pereira, disse, spero di rivederlo in Francia o in un altro paese del vasto mondo. E mi raccomando, dia spazio al suo nuovo io egemone, lo lasci essere. Ha bisogno di nascere, ha bisogno di affermarsi. Pereira si alzò e lo salutò. Lo guardò allontanarsi, scusate, e sentì una grande nostalgia, come se quel commiato fosse irrimediabile. Pensò alla settimana passata alla clinica talassoterapica di Parede, alle sue conversazioni con il dottor Cardoso e alla sua solitudine. E quando il dottor Cardoso uscì dalla porta e scomparve nella strada, lui si sentì solo, veramente solo. E pensò che quando si è veramente soli è il momento di misurarsi con il proprio egemone che vuole imporsi sulle corti delle anime. Ma anche se pensò così non si sentì rassicurato, sentì invece una grande nostalgia di cosa non saprebbe dirlo. Ma era una grande nostalgia di una vita passata e di una vita futura, sostiene Pereira. Antonio Tabucchi sostiene Pereira.